Ciao a tutti, questa settimana ho pensato di farvi conoscere un prodotto strano, uscito da poco e che coniuga due mondi apparentemente molto lontani tra di loro, ovvero le in-ear monitor con gli auricolari Bluetooth. È un dato oggettivo che la qualità audio delle in-ear monitor è di un ordine di grandezza più elevata rispetto al migliore auricolare Bluetooth, ma la domanda che l'Hypertech e altri produttori per la verità si è posta è la seguente: è possibile coniugare la qualità delle in-ear monitor e la trasmissione dati wireless? Oggi vediamo le PurePlay C3 auricolari Bluetooth 5.2 con tecnologia Qualcomm aptX Adaptive e che cercheremo di capire se riescono a dare una risposta alla domanda di qui sopra. Prima di addentrarci nei dettagli, fatemi ringraziare Oriveti per avermi inviato questo sample e vi consiglio di spendere questi minuti rimanendo con me fino alla fine. Prima di addentrarci nei dettagli, dicevo, vediamo che cosa troviamo in confezione quando li portiamo a casa. Come spesso accade per questo tipo di prodotti, la confezione è più ricca del solito. Prima di tutto abbiamo una scatola che è sì di un cartoncino, ma ha una finitura in finto legno che conferisce un aspetto più premium. Troviamo poi la custodia con gli auricolari all'interno, una guida rapida in lingua inglese e cinese, un cavo di ricarica nero USB-A USB-C di circa 20 cm e per concludere 3 coppie di gommini in silicone taglia XS, ed L ed una coppia extra a memoria di forma, sono quelli neri, di taglia intermedia. Le dimensioni e il peso della custodia sono importanti e questa è una costante per brand che vogliono dare un'impronta premium ai loro prodotti. Con gli auricolari all'interno infatti abbiamo un peso di ben 128 grammi che insieme alle dimensioni di 8,1 x 4,8 x 3,5 cm ci danno un bel mattoncino da tenere in mano. Impossibile portarle nella tasca dei jeans, meglio nella giacca, in borsa o in uno zaino. Bisogna però dire che questa custodia è realizzata completamente in alluminio spazzolato, con una sottile linea argentata che corre tutto intorno fino a raccordarsi con la cerniera posteriore. Sul coperchio abbiamo il logo Hypertech, sulla parte frontale 2 LED bianchi e rossi ad indicare i vari stati, mentre sul lato destro c'è la porta USB-C per la ricarica. I LED sono 2 perché ogni LED indica lo stato dell'auricolare corrispondente. Se infatti ne rimuovete uno dalla custodia, vedrete solo l'altro LED accendersi. Se apriamo il coperchio notiamo che le plastiche interne sono opache tranne gli incavi degli auricolari che sono invece lucidi. Non ci sono tratti distintivi particolari se non le lettere R ed L e il pulsante per avviare la procedura di accoppiamento Bluetooth. Estrarre o rimettere a posto gli auricolari è molto semplice visto che lo spazio a disposizione è generoso, quindi anche chi ha le dita grandi riuscirà in queste operazioni senza particolari problemi. L'auricolare lo vediamo ha forme insolite per un auricolare Bluetooth ed è simile alle in-ear monitor di cui abbiamo anche visto qualche recensione sul canale nelle scorse settimane. Se volete andate a recuperarle e vedrete che le forme sono effettivamente molto simili. Tornando a noi, le forme sono particolari, dicevo, ricalcano infatti quelle della forma interna dell'orecchio e lo fanno per garantire una vestibilità migliore di cui a breve vi dirò in dettaglio. Inoltre la resina modellata a mano con cui sono costruite è trasparente e lascia intravedere i driver e l'elettronica interna, mentre sulla parte esterna c'è un sottile foglio o strato a simulare, o almeno credo, la madreperla con la scritta Hypertech in caratteri dorati nella parte inferiore. Oltre a questa colorazione sono disponibili anche in nero con caratteri argentati che forse è un po' più sobria di questa chiara. Non hanno il sensore di prossimità, quindi quando le rimuovete la musica continua imperterrita a suonare, ma sono dotate di 2 microfoni con soppressione del rumore ambientale e tecnologia Crystal Clear Voice Call, CVC di Qualcomm per le chiamate vocali. I microfoni in questione si trovano alle 2 estremità della capsula, in prossimità di questi fori, che spero si riescano a vedere dato che questo look trasparente non aiuta. Per concludere ancora 3 cose: l'area touch di cui sono dotate è situata nella parte più larga dell'auricolare, in quest'area, è inoltre presente un piccolo LED bianco e se rimuoviamo il gommino vediamo che l'ugello è dorato per mantenere una certa continuità cromatica con il resto e in più è presente una retina metallica molto fitta a protezione da polvere e sporco. Il gommino invece, come vedete, non è provvisto di una seconda protezione.
Faccio una premessa prima di dirvi come stanno una volta indossate, ovvero che è necessario scegliere con cura i gommini tra quelli in dotazione, magari anche mixandoli tra di loro per ottenere il massimo della vestibilità, perché dal corretto setup dipendono non solo il comfort ma anche la qualità del suono percepita. Detto questo, pesano 5,5 grammi, ma anche se hanno qualche grammo in più rispetto agli auricolari cui siamo abituati, sono comodissime per via della forma mutuata dalle in-ear monitor e sagomata sulla forma interna del padiglione. Una volta indossate, il peso praticamente non si sente, mentre si sente l'occlusione del canale auricolare che è alta. A questo proposito, l'area touch è tarata bene, recepisce subito i tocchi che quindi vi invito a dare con una certa leggerezza, altrimenti, vista la loro forma, se ci andiamo con una forza maggiore accusiamo maggiore pressione nel canale e le muoviamo anche un po', cosa che potrebbe poi risultare fastidiosa. In definitiva sono molto comode, con una certa presenza costante nell'orecchio, ma il peso non si sente e non spingono in nessuna direzione. Da questo punto di vista, promosse a pieni voti e in più sono certificate IPX6, per cui se vorrete utilizzarle per andare a correre sotto la pioggia, potrete farlo, visto che non la temono, però, come detto prima, scegliete con cura i gommini, perché quelli sì fanno la differenza. Ma poteva essere tutto così bello e meraviglioso senza una pecca di qualche tipo? Ecco, la prima e spero unica pecca è la mancanza di un'applicazione a supporto. Fatemi dire che non è un male in sé, visto che non hanno la ANC da gestire e hanno una firma sonora di base di cui vi parlerò a breve che non necessita di equalizzazione, però è una mancanza anche solo non poter modificare i controlli, per cui ora non mi resta che dirvi come sono stati impostati dal produttore. Il tocco singolo su entrambi gli auricolari esegue il play e pausa, il doppio tocco sul destro alza il volume mentre lo abbassa dal sinistro e il tocco prolungato sul sinistro va alla traccia precedente mentre sul destro a quella successiva. Per finire il triplo tocco che attiva l'assistente vocale. Se poi volete utilizzarli anche per le chiamate, allora il tocco singolo accetta e termina la chiamata, mentre il tocco prolungato la rifiuta. Insomma, i comandi ci sono e sono abbastanza completi, anche se non avere un'applicazione di supporto è proprio un peccato. Se può essere di aiuto, c'è comunque una voce guida che informa di alcuni passaggi, ma non tutti. E veniamo all'aspetto principale di queste PurePlay C3, ovvero sound. Ma prima vi parlo delle caratteristiche tecniche. Questi auricolari infatti hanno due driver. Il primo è un classico driver dinamico da 10 mm che si occupa principalmente della gestione dei bassi e il secondo è un driver ad armatura bilanciata che si occupa della gestione dei medi e degli alti. Questi due driver lavorano sempre in sintonia e restituiscono un suono piuttosto fedele a come è stato pensato dall'autore il brano che stiamo ascoltando, qualunque esso sia. Pertanto non c'è un genere musicale che viene riprodotto meglio di un altro, ma tutti i generi musicali vengono riprodotti al meglio in base alle caratteristiche e alla taratura di fabbrica che è stata impostata. Ad ogni modo i bassi sono ben presenti e si fanno sentire, se la traccia audio ne è provvista vibrano intensamente. Le voci, sia quelle maschili che quelle femminili, sono chiare, pulite e riprodotte in modo secco. Molto soddisfacente. La quantità di strumenti percepiti è elevata, sentiamo le percussioni, gli archi, i fiati, tutti presenti al loro posto. Insomma, come vi dicevo prima, stiamo parlando di qualcosa di ibrido che si posiziona nel mezzo tra l'alta qualità delle in-ear monitor e la comodità e portabilità delle true wireless. Per concludere, queste PurePlay C3 hanno a bordo 4 codec, il Qualcomm aptX, l'aptX Adaptive, l'AAC e l'SBC. Sta a voi scegliere come sfruttarle al meglio in base ai dispositivi che avete in dotazione. Io le ho utilizzate principalmente in AAC per avere un metro di paragone con tutte le altre true wireless già recensite. Oggi quindi non vi consiglierò l'ascolto di un brano in particolare, riescono a suonare qualsiasi genere talmente bene che potrete ascoltare la vostra musica preferita con una qualità che ha pochi paragoni nel panorama degli auricolari Bluetooth. Ma mi raccomando, scegliete bene i gommini. Ascoltiamo ora la resa dei microfoni in due condizioni comuni per la maggior parte di noi. Indossate le cuffie se le avete a portata di mano. Prova di registrazione audio in ambiente domestico. Prova di registrazione audio in condizioni di traffico sostenuto.
Come ricorderete, vi ho detto prima che queste PurePlay C3 implementano la tecnologia CVC 8.0 di Qualcomm per la riduzione dei rumori. Ebbene, da queste prove emerge come questi auricolari possono essere senz'altro utilizzati in casa o ufficio per chiamate o videoconferenze, ma soffrono quando si trovano a dover gestire una situazione più critica come il traffico intenso. In questo caso la voce rimane comunque udibile ma con più fatica e i rumori ambientali quasi sovrastano il parlato. Prima di darvi alcuni dettagli sulla batteria, una considerazione. I test li eseguo sempre con la stessa playlist e il volume impostato all'80%. Qui ho dovuto necessariamente impostarle al 70% perché il volume è molto alto e tenerle appunto ad un livello più elevato è stato impossibile. Ebbene, in queste condizioni, quindi con il volume al 70% e il codec AC, hanno suonato ininterrottamente per circa 10 ore contro le 8 ore dichiarate dall'Hypertech. Quanto dichiarato quindi è stato ottenuto con il codec aptX di Qualcomm che, essendo a più alto bitrate e più energivoro, fa diminuire di conseguenza l'autonomia. C'è da dire comunque che 8 ore o anche 7 nell'ipotesi peggiore con il codec aptX sono davvero un ottimo risultato. La batteria inclusa nella custodia poi è qualcosa di mai visto, è infatti di 2550 mAh, quasi quella di un piccolo smartphone che l'Hypertech dichiara poter erogare ricariche per 200 ore. Sì, avete capito bene, 200 ore. Questa capacità fuori scala e la presenza della bobina per la ricarica wireless giustificano il peso superiore ai 120 grammi. In definitiva, abbiamo capito che l'autonomia di queste PurePlay C3 non è un problema di cui ci dobbiamo preoccupare e per non farci mancare nulla hanno anche la ricarica rapida parziale, che in alcune situazioni ci può tornare utile. E veniamo quindi alle conclusioni mentre vi mostro come di consueto un riepilogo delle caratteristiche principali e la mia personale pagella, ma prima cercherò di rispondere alla domanda che ho fatto in apertura. È possibile coniugare la qualità delle in-ear monitor e la trasmissione wireless? Direi proprio di sì, è senz'altro possibile e queste PurePlay C3 ne sono una dimostrazione. Hanno una serie innegabile di pregi che vi lascio riassunti qui di lato, ma anche alcuni difetti, tra cui il più antipatico che è quello di non avere un'applicazione di supporto che ci consenta perlomeno la gestione dei comandi touch o l'equalizzazione, mentre invece abbiamo capito che il comfort, la qualità del suono e l'autonomia sono i punti di forza che non ci fanno rimpiangere gli auricolari cablati. Se siete quindi molto attenti alla qualità del suono o non volete stare troppo a preoccuparvi dell'autonomia dei vostri auricolari preferiti, vi consiglio di dare uno sguardo non solo a queste C3 ma anche alle altre True Wireless di Hypertech che, per chi non lo sapesse, è nata come una costola di Olivetti, noto produttore di in-ear monitor di fascia alta e di cui vedremo un prodotto nelle prossime settimane. Questo modello ha un costo di $99, bisognerà quindi applicare il tasso di cambio e si può acquistare dal sito ufficiale del produttore, di cui trovate come sempre tutti i dettagli in descrizione. Bene, anche per questa settimana è tutto e vi ringrazio per essere rimasti con me fino alla fine. Spero abbiate apprezzato questa recensione e questo prodotto che coniuga le True Wireless con le in-ear monitor e lo fa in maniera molto intelligente. Se ciò che vi ho raccontato lo avete anche apprezzato, vi chiedo come sempre di mettere un like e di iscrivervi al canale per far crescere la community. Alla prossima!